Ehi, buttati! A te! Passati un attimo, passati! Vai, drive! Vai, aspetta! Vai ora! Aspetta un attimo! Alla manza! Bravo! Ancora! Vai il fatto, via! Aspetta! Oh, scusa! Aspetta, non è quello che vuole! Dai, fermo! Un'ora ci sta! Un'ora ci ho messo! Non ci sta il ritto! Non ci sta il ritto! Non ci sta il ritto! Ehi!